Tu credevi di venire a una festa? Allora Gigi, visto che tu sei stato costretto a rientrare a Napoli perché ti sei trovato investito in questione di violenza, allora io ti dico una cosa. Da primo, dalle facce che vedo davanti, Milano ti aspetta, secondo, secondo, ah Gigi vorrei che tu, anche in maniera, se loro stanno zitti. Aspetta, c'è il ministro la russa che ti vuole parlare. Ciao Gigi, allora una promessa, se la Moratti vince la settimana dopo, grande festa con Gigi D'Alessio e Walter Frost. Grazie ragazzi. Allora Gigi, come ho detto questo, se state zitti un attimo, chiaramente puoi capire, diciamo, come sono messi a fare, però, io vorrei farvelo, siccome non finisce mai una roba niente, ma stai zitta, non c'è. Allora, volevo che tu accennassi l'inizio di una canzone che tutta la piazza Duomo ti canta. Ma purtroppo non si sente molto perché c'è molto caos. Grazie Gigi, ti aspettiamo a Milano, ciao.